Abbiamo iniziato con un argomento pratico. Questa sera iniziamo invece il commento di un'epistola, l'epistola di Paolo ai Filippesi. Questo è una parte della Bibbia, una lettera che conosciamo, è una delle lettere tra le più brevi dell'Apostolo Paolo. E noi vogliamo iniziare questa sera a commentarla, leggerla, considerarla. Faremo questa sera una introduzione e poi inizieremo ad affrontare la lettura di questo testo, di questa lettera di Paolo, perché possa essere di beneficio spirituale a ognuno di noi. Quindi iniziamo con questo testo, con la lettera di Paolo ai Filippesi. Perché la scelta di questa epistola? Eh, L'epistola di Paolo ai Filippesi è una di quelle lettere o epistole cosiddette della prigionia. Si tratta di alcune lettere che l'Apostolo Paolo ha scritto alle chiese quando si trovava prigioniero a Roma. Si pensa intorno al 60-62 avanti Cristo. Sono le epistole della prigionia perché l'Apostolo Paolo, trovandosi in prigione, decide appunto di ehm, rimanere in contatto con le chiese che erano sorte dall'attività missionaria attraverso queste epistole che poi lui mandava, dettava e poi mandava attraverso i fratelli. Le epistole della prigionia sono l'epistola agli Efesini, l'epistola ai Filippesi, l'epistola ai Colossesi e poi la lettera a Filemone che era un membro della chiesa di Colosse e quindi è una postilla, un biglietto privato che l'Apostolo recapita a questo credente quando invia la lettera ai Colossesi. Dicevo, queste epistole sono state scritte durante la prima prigionia dell'Apostolo Paolo, è la prigionia di cui noi leggiamo negli Atti degli Apostoli al capitolo 28, al verso, al verso 16, al verso 30 e al verso 31 degli Atti degli Apostoli, al capitolo 28, noi leggiamo appunto quello che avvenne in questo periodo della vita di Paolo. Nota di metodo riguardo questi incontri. Vi chiedo di tenere in mano la vostra Bibbia, aprirla perché staremo sulle scritture, quindi è importante avere il testo appunto davanti. Vogliamo essere come i discepoli di Berea che aprivano le scritture per vedere se le cose stanno veramente così. Dicevo, le epistole della prigionia sono scritte da Paolo durante la prigionia a Roma. Il capitolo 28 di Atti, verso 16 dice: Quando entrammo a Roma, il centurione consegnò i prigionieri al prefetto del pretorio e a Paolo fu concesso di abitare per suo conto con un soldato di guardia. Al verso 30 è scritto: E Paolo rimase 2 anni interi in una casa da lui presa in affitto e riceveva tutti quelli che venivano a trovarlo, proclamando il regno di Dio e insegnando le cose relative al Signore Gesù Cristo con tutta franchezza e senza impedimento. Ecco, in questo periodo, quando Paolo è confinato in prigione, scrive appunto queste epistole. Ora, la scelta di una di queste epistole proprio in questo periodo è stata anche condizionata dal periodo stesso che stiamo vivendo. Paolo si trovava chiuso in casa, in prigionia leggera, diciamo così. È un po' simile alla prigionia che qualcuno in questo periodo lamenta, visto che c'è questa quarantena imposta. Era in casa, in questa prigionia, e l'apostolo è libero di muoversi in casa, non è una cella, e quindi è confinato, un po' come ci sentiamo noi. Ma questo ci potrebbe essere anche di spunto per riflettere che questo tempo può essere un tempo utile, esattamente come l'Apostolo Paolo che era prigioniero, diciamo così, eppure libero in casa sua, anche noi possiamo, forse pur essendo confinati dentro le quattro mura domestiche, possiamo però svolgere qualcosa di utile
per gli altri, esattamente come fece l'Apostolo. Addirittura l'Apostolo fece qualcosa di così utile che i suoi scritti di quel periodo sono gli scritti su cui meditiamo ancora noi a distanza di 2000 anni e che parlano ancora tanto al nostro cuore per mezzo dello Spirito Santo. Nell'antica Roma c'erano tre tipi di prigionie, o meglio di custodie. C'era la custodia pubblica, che era la custodia in prigione. Noi leggiamo tra l'altro di questa custodia pubblica che subì l'Apostolo Paolo proprio a Filippi. Quando lui andò a Filippi, è scritto in Atti degli Apostoli al capitolo 16, il verso 23. Dopo aver dato loro molte vergate, li cacciarono in prigione, comandando al carceriere di sorvegliarli attentamente. Ecco, questa era la custodia pubblica romana, cioè i prigionieri venivano confinati in prigione, in questi luoghi di pubblica prigionia, e quindi era l'idea di prigione che abbiamo noi, insomma. Poi c'era una custodia libera, c'erano delle persone che dovevano essere sorvegliate, non venivano imprigionate, ma venivano seguite, pedinate, controllate dai militari e in questo modo l'impero romano controllava persone potenzialmente pericolose. E poi c'era una custodia intermedia ed era la custodia militaris. Era la custodia non in un carcere come subirono Paolo e Sila a Filippi, ma una custodia più leggera. Si permetteva al prigioniero di abitare anche nella propria casa come fossero degli arresti domiciliari e poteva svolgere anche delle mansioni, delle occupazioni lavorative, se poteva, oppure poteva ricevere visite, poteva avere corrispondenze, comunicazioni con l'esterno. Ehm, L'unica cosa è che chi era custodito di custodia militaris era legato da una catena a un soldato romano che era di guardia al prigioniero. Quando Paolo scrive ai Colossesi: "Il saluto è di mia propria mano, di me, Paolo, ricordatevi delle mie catene, la grazia sia con voi", la conclusione appunto dell'Epistola ai Romani, beh, Paolo si sta riferendo proprio non soltanto alle catene spirituali, se qualcuno poteva intendere. In realtà l'Apostolo Paolo non fu mai imprigionato da catene spirituali, fu sempre un uomo libero di servire il Signore anche in prigione. Ma quando dice ricordatevi delle mie catene, sta proprio facendo riferimento alla custodia militaris, cioè la custodia in cui lui poteva muoversi per la casa, scrivere, ricevere persone, ma c'era come una manetta al suo polso o alla caviglia con una catena che legava il prigioniero appunto a un soldato di guardia. Molti pensano che quelli del pretorio di cui Paolo parla quando dà notizie, le leggeremo adesso nelle epistole ai Filippesi, siano proprio dei soldati che venendo a contatto con l'Apostolo, beh, ricevettero il messaggio del Vangelo e quindi accettarono il Signore, perché l'Apostolo continuava a svolgere il suo servizio al Signore. Quindi comprendete che la scelta di un'epistola della prigionia è molto indicata in questo nostro periodo. Nessuno dei credenti si senta in prigione. Dio ha un piano per noi. Paolo in prigionia ha tre occupazioni. Lo dice nelle epistole filippesi, lo dice anche in altre epistole. La prima è parlare di Gesù. Molti andarono, avendo saputo che lui, che si trova a Roma, era arrivato dalla Giudea a motivo di una condanna perché il Sinedrio gli si era opposto, molti andarono per curiosità e lui poté esporre il messaggio di Cristo. Quindi una delle sue occupazioni è parlare di Gesù. Un'altra occupazione è pregare per le chiese. Lui da buon apostolo, da buon padre spirituale, di quelli che vide nascere nella fede durante i viaggi missionari, ha la preoccupazione costante delle chiese e nelle sue epistole lui continua a dire ai credenti: io prego per voi, non mi stanco di pregare, continuo a pregare per voi. E poi ha
terza occupazione che riusciamo a tirar fuori dai suoi scritti. Lui trasmette, quindi testimonia, i sentimenti di un vero credente. E nell'Epistola ai Filippesi, in modo particolare, lui trasmette il sentimento della gioia che un credente ha in Cristo. Comprendiamo che un uomo imprigionato, un uomo che non ha la libertà fisica, agli occhi di un incredulo, può apparire strano perché mostra gioia, mostra pace, mostra serenità, mancanza di risentimento, di rivalsa. Ecco, questi sentimenti trasmessi a quelli che non hanno la fede sono il segno di una testimonianza forte. È quello che dobbiamo fare noi. Quando le cose non vanno eh, come avremmo voluto, quando siamo nella prova, quando siamo nella difficoltà, la nostra prima occupazione deve essere quella di trasmettere i sentimenti di un vero credente. Quando nella prova, quando nella difficoltà, quando nei contrasti emergono altri sentimenti, beh, questo non è di buona testimonianza. Come faranno quelli che non conoscono il Signore a sapere che cosa c'è di profondo, di luminoso nel nostro cuore, se le nostre reazioni sono identiche a quelle che non hanno la speranza in Cristo? Quindi trasmettere i sentimenti del vero credente, in modo particolare, dicevo, la pace, scusatemi, la gioia, in Filippesi, è una delle occupazioni dell'Apostolo. Ho voluto dare come titolo a questa serie di incontri di commento all'Epistola La catena della gioia, perché in realtà la gioia di Cristo è l'unica vera catena a cui Paolo è attaccato. Non ci sono altre catene che rendono legato a qualche cosa indissolubilmente l'Apostolo. Non è la catena di metallo del soldato romano che lo rende prigioniero. Lui è prigioniero tra virgolette, per così dire, è prigioniero della gioia di Cristo. Lui è legato in modo indissolubile a questa gioia che Cristo ha messo nel suo cuore. Ecco perché la catena della gioia è la catena che fa da filo conduttore di tutta l'epistola. Il termine gioia, gioioso, rallegrarsi, ricorre per ben 16 volte in 4 capitoli di questa epistola. E il termine greco, nel greco del Nuovo Testamento ci sono 2 termini per esprimere la gioia. C'è un termine che compare, se non sbaglio, una sola volta e significa esultanza, salto, di gioia, quindi qualcosa di molto eclatante, di estremamente visibile, ma compare una volta nel Nuovo Testamento, mentre tutte le altre volte in cui compare la parola gioia nel Nuovo Testamento è una gioia serena, è una allegrezza quieta, che è quella che caratterizza i credenti. Quando noi diciamo di essere nella gioia, non stiamo dicendo che facciamo le capriole, come se fossimo persone che non si rendono conto dei problemi. Lo vedremo nell'Epistola ai Filippesi, Paolo è ben cosciente dei malvagi, delle difficoltà, della prigionia, ma la gioia del Signore è quella allegrezza quieta, quella serenità che fa stare in pace il cuore e ci fa rallegrare di quello che il Signore opera nella vita dei suoi figliuoli. Quindi questo senso di gioia, questo concetto di gioia è il filo conduttore dell'epistola di Paolo ai Filippesi. Stiamo parlando di una epistola, quindi di una lettera, quindi stiamo parlando di un messaggio diretto. Ora, noi tante volte abbiamo letto questo brano, questa parte della scrittura, questa lettera, ma sono sicuro che conoscendo un po' il contesto, ricordandoci che Paolo era un prigioniero mentre scriveva, mentre leggeremo ancora, e il mio invito è che ciascuno di noi lo faccia ancora a casa, tornando su questa epistola, noi possiamo considerare con maggiore significato che cosa stava dicendo Paolo quando incoraggiava, quando esortava, quando spronava i credenti. E questo sicuramente ci servirà per comprendere ancora più profondamente le ricchezze
della parola del Signore. Dicevamo, l'epistola si rivolge alla chiesa di Filippi, ai Filippesi. La chiesa di Filippi nasce dall'attività del secondo viaggio missionario di Paolo. È la località dove Paolo si ferma subito dopo aver ricevuto, vi ricorderete, il sogno dove il macedone a Troas dice a Paolo: passa in Macedonia e soccorri. C'è scritto in Atti degli Apostoli, capitolo 16, verso 9. Ed è la prima chiesa europea. In questi giorni in cui stiamo sentendo parlare tanto di Europa, ci vogliamo ricordare che a Filippi sorse la prima chiesa in territorio europeo. Ed è scritto così in Atti degli Apostoli, capitolo 16, al verso 12. Mentre Paolo, spostandosi da Troas, arriva appunto in Macedonia, di là ci recammo a Filippi, che è colonia romana, è la città più importante di quella regione della Macedonia, e restammo in quella città alcuni giorni. E qui da subito Paolo trova degli spunti che lo incoraggiano a proseguire il lavoro missionario e di evangelizzazione. Incontra Lidia, questa donna ricca della città di Tiatiri, che apre il cuore e si converte al Signore, viene battezzata e poi apre la sua casa per ospitare i credenti, Paolo che insegna e quelli che lo ascoltano. Poi probabilmente quella donna indovina che era posseduta dai demoni e che fu liberata da Paolo quando prese autorità su di lei, probabilmente si convertì. È scritto sempre nel capitolo 16 di Atti degli Apostoli che molti si convertirono. Abbiamo tra i primi convertiti di questa chiesa il celebre, diciamo così, carceriere di Filippi. Quando Paolo e Sila erano imprigionati nel carcere di Filippi, il carceriere in quella notte, quando vide la potenza del Signore, diede il cuore lui e la casa sua. E abbiamo questo bel verso che ci incoraggia, Atti capitolo 16, verso 30. Credi nel Signore Gesù e sarai salvato tu e la tua famiglia. Quindi questo ci incoraggia a credere anche nella salvezza dei nostri cari. Quindi così nasce la chiesa di Filippi e Paolo prosegue con la sua attività, passano gli anni e trovandosi in prigione a Roma decide di scrivere ai fratelli che erano appunto a Filippi. Iniziamo quindi la lettura dell'epistola e faremo qualche commento a riguardo. Ora, per semplicità, intanto vi rinnovo l'invito ad aprire le Bibbie per poter seguire la lettura. Ho preso i capitoletti dei paragrafi che sono indicati nella versione nuova riveduta, un po' per spezzare i vari testi e poter leggere con ordine poi tutti i versetti di questa lettera. Quindi iniziamo con Filippesi capitolo 1, indirizzi e saluti. Leggiamo il verso 1 e il verso 2. Paolo e Timoteo, servi di Cristo Gesù, a tutti i santi in Cristo Gesù che sono in Filippi, con i vescovi e con i diaconi. Grazie a voi e pace da Dio nostro Padre e dal Signore Gesù Cristo. Vi faccio notare che l'espressione Cristo Gesù e non Gesù Cristo, quindi invertendo il titolo Cristo e il nome personale di Gesù il Nazareno, è espressione propria di Paolo, che conia, diciamo così, questa formula, Cristo Gesù, anche perché il titolo Cristo diventa poi così legato a Gesù che diventa titolo personale nel modo più assoluto. Paolo e Timoteo, che quindi ha raggiunto l'Apostolo evidentemente a Roma, nota subito l'Apostolo: noi siamo servi di Cristo Gesù. Non si impone dicendo pastori, apostoli, al di sopra degli altri, servi di Cristo,
ci rivolgiamo a tutti i santi che sono in Filippi. E abbiamo notato già quando parlavamo della Chiesa locale che eh, i santi, definita in modo generale questa espressione, tutti i santi, non si sta parlando in modo così difficile da cogliere quali sono i santi, si sta parlando di tutti i santi di una località, della Chiesa locale a Filippi. E poi notate, specifica l'Apostolo, con i vescovi e con i diaconi. Specificare a tutti i santi, con i vescovi e con i diaconi, non sta qui Paolo creando delle gerarchie, non sta creando una divisione tra clero e laici, perché noi crediamo nel sacerdozio universale dei credenti. Però riflettiamo sul fatto che lui è l'apostolo che ha fondato quella chiesa. Quindi lui ha a pieno titolo, lo dirà per esempio ai Corinzi quando li rimprovererà per alcune condotte da correggere. Lui ha piena autorità, lui è il padre spirituale, l'apostolo, colui che ha fondato, che ha scelto i vescovi prima di andare via. I vescovi sono i pastori. Eppure, con grande rispetto dei ministeri del Signore Gesù, con grande rispetto dei ruoli, Paolo dice, mi rivolgo a tutti i credenti con i vescovi e con i diaconi, sapendo dell'importanza del ministero nella Chiesa del Signore. Grazia a voi e pace da Dio nostro Padre e dal Signore Gesù Cristo. Grazia e pace è uno dei saluti più comuni dell'Apostolo. Non c'è modo migliore per iniziare un discorso che non sperare e pregare che ci sia grazia verso quelli a cui ci rivolgiamo e ci sia pace. La grazia che garantisce il nostro destino eterno, la nostra salvezza, la vita eterna in dono in Cristo Gesù e la pace che Cristo ha portato nei nostri cuori. Che bel saluto. Noi abbiamo questa abitudine che a quanto pare è rimasta un'abitudine, io definisco una santa e benedetta abitudine, anche se qualcuno si vergogna di salutarci, è rimasta solo in Italia questa abitudine di salutarci con la pace, non perché sia un saluto sterile, meccanico, ma ha un po' il senso del principio delle epistole degli Apostoli. Pace da Dio nostro Padre, dal Signore Gesù Cristo, pace del Signore, che la pace del Signore sia nel tuo cuore. Grazia a voi e pace da Dio nostro Padre e da Cristo Gesù. Fratelli, vi voglio salutare così. Grazia e pace sia in voi, nella vostra vita e nel vostro cuore. Quindi un bel indirizzo in cui l'Apostolo dice vengo con rispetto, riconosco che è un'opera che si è sviluppata, ci sono dei ministeri, c'è una chiesa, ci sono i santi in Filippi. Io mi voglio rivolgere a voi innanzitutto pregando che voi abbiate la grazia e che abbiate la pace nel Signore. Poi l'Apostolo prosegue. E nel brano che va da Filippesi capitolo 1 verso 3 al verso 11, Paolo esprime in qualche modo, introduce il suo discorso, dimostrando l'affetto che ha nei confronti dei Filippesi, di questi suoi cari fratelli. Io ringrazio il mio Dio di tutto il ricordo che ho di voi. Immaginate un uomo che non può uscire di casa, ed esattamente come noi. I ricordi diventano dei beni preziosi e lui dice io non vi posso vedere, sono lontano da voi, mi è impedito uscire di casa, ma ringrazio Dio del ricordo che ho di voi. Ringrazio Dio di quello che avete lasciato nel mio cuore. Ringrazio Dio delle esperienze che ho fatto con voi e che sono esperienze così piacevoli, così edificanti, che il ricordarmi di voi, di quello che abbiamo fatto insieme, di quello che abbiamo vissuto insieme, è per me un motivo per ringraziare il Signore. Che siano così i nostri rapporti, fratelli. Tante volte ringraziamo il Signore di non essere con delle persone, perché sono sempre oppressive, sono sempre sospettose. Invece Paolo dice, penso ai Filippesi,
e mi viene da ringraziare il Signore. Ringrazio il Signore per tutto il ricordo che ho di voi. E sempre, dice, in ogni mia preghiera per voi, prego con gioia. Beh, il sentimento di gioia era procurato dalla testimonianza, dalla condotta, dal carattere dei filippesi. Ogni volta che prego per voi, dice Paolo, e mi capita sempre, non prego con preoccupazione, non prego con afflizione, non prego con senso di pesantezza. Dice così il verso 4, sempre in ogni mia preghiera per voi, prego con gioia. Io prego il Signore di poter essere motivo di edificazione e di gioia per i miei fratelli, in modo che se qualcuno prega per me, al ricordarmi nella mente e portarmi davanti al Signore, il Signore possa far scendere gioia nel cuore dei credenti mentre ricordano il mio nome davanti a Dio oppure presentano la mia vita davanti al Signore. Paolo aveva gioia quando pregava per i filippesi e dice, spiega più nel dettaglio, e sono gioioso, verso 5, a motivo della vostra partecipazione al Vangelo dal primo giorno fino ad ora. Sta dicendo Paolo, io vi ho visti nel Signore dal primo giorno. Sono stato io a portarvi la parola del Vangelo. E vi ho visti nascere nel Signore e vi ho visti crescere nel Signore. E quindi sono pieno di gioia perché ho visto la vostra partecipazione al Vangelo dal primo giorno fino ad ora. E quello che ho visto è una testimonianza certa. Quello che ho visto è una testimonianza così salda che mi fa star sereno e mi rallegra, mi fa vedere il frutto dell'opera di Dio in una comunità, in una città. E quindi io ho gioia perché ho visto da dove siete partiti e come siete andati avanti. Ecco il motivo della gioia grande che ha l'Apostolo. E dice, ho questa fiducia, proprio perché ho visto come siete partiti e ho visto come siete cresciuti. Ho motivo di star certo, perché mi sto rendendo conto delle basi spirituali che voi avete. Ho motivo di credere questo, che colui che ha cominciato in voi un'opera buona, e io ho visto l'inizio, ho visto la prosecuzione di quest'opera di Dio, adesso però non vi posso più vedere, perché sono lontano da voi, prego per voi, ho gioia per voi, ma adesso che non vi posso vedere, però ho questa fiducia, colui che ha cominciato in voi un'opera buona, la condurrà a compimento fino al giorno di Cristo Gesù. Alleluia. Noi possiamo essere certi che il Signore completerà l'opera nella nostra vita se la partenza è stata sul fondamento di Cristo, se la crescita si è sviluppata sul fondamento degli Apostoli, siamo cresciuti nell'ubbidienza, nella fedeltà, nell'amore, nella conoscenza, se tutte queste cose che sono la partecipazione al Vangelo sono cresciute in noi, beh, noi possiamo avere questa fiducia. Colui che ha iniziato un'opera buona in noi la porterà a compimento, perché Dio è fedele e quello che Lui inizia, Lui lo porta a termine. E se c'è qualcuno che ha in qualche modo in questi giorni il senso che qualcosa si è interrotto, che qualche programma del Signore si è interrotto, che qualche strada si è interrotta, beh, queste parole, Filippesi capitolo 1, verso 6, ci dice che il Signore continua la sua opera. Se l'ha iniziata e l'ha proseguita, Lui la sta portando avanti anche adesso. Ciò che è interrotto è la nostra vecchia routine, ciò che è interrotto è il nostro modo di vedere le cose, i nostri programmi, ma sicuramente nessuno ha né può interrompere l'opera del Signore. E io ho questa fiducia, cari Filippesi, dice Paolo, che vi ho visti nascere bene, vi ho visti crescere bene, sono sicuro
che il Signore porterà a compimento l'opera buona che è iniziata in voi. Bene, concludiamo così la meditazione delle epistole ai Filippesi, proseguiremo poi la prossima volta. Oggi ci siamo presi un po' di tempo per introdurre l'epistola e dargli un contesto, ma quello che rimanga nel nostro cuore è che questi Filippesi erano credenti così speciali che il ricordo di loro nel cuore di Paolo, anche se si trovava in prigionia, scatenava nel suo cuore la gioia del Signore. Preghiamo che ognuno di noi possa essere un credente che è motivo di gioia, perché la gioia serve come testimonianza al mondo, un mondo che non è gioioso, un mondo che cerca gioie effimere e ha bisogno di rincarare la dose perché non è mai pienamente soddisfatto, ma noi abbiamo incontrato Gesù e la gioia, tutte le gioie procurate dall'opera del Signore attraverso la testimonianza dei credenti, l'opera della Chiesa, l'opera di salvezza, ogni cosa che il Signore ha preparato per noi, quella diventa una potente testimonianza. Come i Filippesi, vogliamo dire al Signore, Signore, rendimi un canale di gioia, rendimi motivo di gioia, perché tutti possano vedere in me l'opera tua e gustare la gioia che tu doni. Continueremo la prossima volta. Il Signore ci benedica.